E siamo giunti alla terza corsa, confronto sul miglio, cavalli di 3 anni, 6 dietro l'autostart, 1 Georgia, 2 Guantanamo Trio, 3 Giulia LL, 4 Orlando Paladino, 5 Gogollona, 6 Garin Lubi. Orlando Paladino e Giulia LL insieme a Gogollona sono più giocati. Vediamo la partenza con la velocità iniziale proprio di Orlando Paladino, che va a condurre nei confronti di Giulia LL alla corda e più all'esterno di Gogollona. Più indietro Giorgia, hanno sbagliato invece Garin Lubi e Guantanamo Trio. 200 iniziali in 14,8 con Orlando Paladino che guida con decisione davanti a Gogollona, quindi Giulia LL e Giorgia, tutti in fila indiana al completamento dei 400 in 36. Orlando Paladino ha preso subito il comando con gran partenza dal centro dello schieramento e tutti rimangono in fila indiana al completamento dei primi 600 in 46,6. Nessuno muove all'esterno, lo fa poi Giulia LL che al passaggio viene avanti con decisione, si porta a ridosso numero 6 Garin Lubi del squalificato. leader. I due sempre tallonati da Gogollona, più indietro invece Giorgia, chilometro 1:16,3, con il leader che cerca di farla pesare a Giulia LL che insiste comunque al suo esterno, a contatto Gogollona. L'errore di Giulia LL, Gogollona rimane in seconda posizione davanti a Giorgia. Giulia LL riprende il trotto senza subire squalifiche, ma ha perso ovviamente terreno e ora Orlando Paladino cerca di scappare, si avvicina però Gogollona. Gogollona sposta all'esterno, poi torna in corda perché allunga il leader con Orlando Paladino che nel finale non si lascia avvicinare. Numero 3 Giulia e LL vince come vuole squalificato. nei confronti di Gogollona, mentre al terzo finisce Giorgia. 1:14,9, 30 a chiudere dopo un 29 di penultimo quarto, ultimo mezzo miglio in 59 secco. Il successo per Orlando Paladino, tedesco di Robert Gramuller, che raddoppia così il successo ottenuto con Big Mac nella precedente prova. Questa volta in salchi c'è Christoph Schwarz per la scuderia Stahl Bieserhoff.